Ci sono problemi La macchina fa cose La macchina fa cose Ma anche te attivi il turbo Si sto pro... perchè sono schiacciato contro il tetto e sto provando a disincastrarmi E lì è nel cosacca, dovrò lanciarti da qualche altra parte Ok, il tattel sta iniziando a fare Sto per morire Aspettate, ho un'idea La padella stiva, vai Jacopo Ho visto cose Abbandonare il titan, abbandonare il titan Oddio Ma non è andata esattamente come pianificato